O poesia che oramai gemi per terra, straziata da mille orrori, quante volte ti hanno ucciso mentre innocentemente cercavi un fiore nel paradiso. Le donne vogliono il tuo indirizzo e non sanno che tu non hai una casa, ma vivi e rabbonda nel giardino dell'Eden e non hai alcun peccato. Sei sola nella dimora degli angeli, attaccata alla catena di Dio, e i tuoi ululati di lupo ferito non li ode ormai più nessuno. Sembri quasi morta, dolce poesia, qui, su questa quiete terra, dove dimorano gli assassini. C'è una faccia maligna dietro una sedia della mia anima, una faccia che ride di chiunque, idioti e all'occhi che corrono sempre dietro alle inutili glorie del mondo, che non immaginano affatto quanto costi il dolore della poesia. La poesia è un castello di solitudine con qualche rarissima finestra di rotte allegrie. La poesia è un castello di calma di Hina e per la corrente del mondo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.